Salve a tutti gente, sono Rex Pios e oggi siamo su Hillclaim Racing Oggi farò un video diverso, nel senso che usano un'altra macchina All'inizio avevo intenzione di usare il furgone degli hippie, però oggi voglio superare i record nelle mappe Spero che avete capito cosa intendo, col gp, bene cominciamo subito Allora qua ho fatto 4.000 metri, veramente un recordone pauroso Proviamo a superare il record su artico, però è difficile, già arrivare a 2.000 metri è già difficile Io spero di riuscirci Dai, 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 gp, dai, gp, dai, gp, no No, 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 non mi devi impegnare Per ora raga sta andando egregiamente bene la gara Raga con i soldi che faccio piano piano potenziò il furgone degli hippie Poi magari prossimo video lo porterò, adesso vedrò Intanto ora ho 3 veicoli Tra l'altro c'ho anche il monster truck finito Anche perché se ho furgone degli hippie in teoria il monster truck l'ho finito No, ho mancato il poso di benzina, non mi puoi impegnare lì indietro Cazzo di ciappino Però però la raga sta andando egregiamente bene Scusate se rimango muto Perfetto Dai, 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 no, minchia, ma non posso mancare il coso di benzina, cazzo Adesso devo ritornare indietro Lo voglio prendere Eccolo Lo sapevo E io adesso Come sono morto? Ma come cazzo è possibile? Ma come? Vabbè Sono morto Non capisco la motivazione come ho fatto morire Perché il monster truck l'ho finito? Se l'ho finito uso il monster truck No, però Ah, sì Però non ho fatto i record qua Quindi Usiamo il gippino Non mi ricordavo se l'avevo finito o no Ritentiamo di superare il record qua Almeno arrivare a 1800 metri Non chiedo tanto Dai, dai, cazzo Dai, cazzo Non ti impennare Perché ti impenni, cazzo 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 Bene, mi lagga pure Buona sapersa 20 metri Adesso la prendo la benzina Pieno piano Benissimo Dai, Gipino Dai, Gipino Dai, Gipino Dai, Gipino Dai, Gipino Non cazzo Ancora C'ho sempre sto cazzo in bocca E' buono il cazzo No, l'ho mancato di nuovo Porca loca I believe I can fly Ovviamente devo tornare indietro E prendere potenza Perché se non lo prendo Non è contento Raga, devo dire che i cosi di benzina Sono vicini A meno che non ti ammazzi Questa mappa e i cosi di benzina Sono vicini Ero qua che mi ero ammazzato Tra l'altro Non vorrei dire Ce l'ho fatta a superare il pezzo Eeeh Dai Dai Oh raga Almeno qua ci voglio riuscire a superare il record Ma dai Ma non è possibile Che non sale Gli ho messo la madonna a Gesù qua E non sale E ovviamente manco il coso di benzina Come ovvio che sia Vabbè dai Andiamo avanti Ma meno male che è fra 40 metri Meno male Tanto manca anche questo Vedrai che manca anche questo Oh finisco la benzina prima Ma dai Ma minchia Ma perché slitti Madonna Oh Che palle Sentiamo un'ultima gara Perché quando slitta così Minchia mi fa incazzare Sali invece di slittare Porca troia E manco i cosi di benzina E manco i cosi di benzina Sta mappa è proprio una merda Devo proprio dirmi Sarà durissimo arrivare a due Almeno a due mila metri Dai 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 Senti Gipino ascolta non ti puoi impaltanare così I peloni Ce lo sto facendo piano piano Dai Nooo I cosi di benzina Non li devo mancare Ah 20 metri Ecco Presto Eeeh Tanto non sale Perché è scemo sto Gipino Del cazzo Dai Guarda Qua basta Piano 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 Ok Se lo mi Non lo mi Non lo rimancavo A schiaffi Prendevo giù Dai Ma perché Devi far sempre Fatica a salire Cazzo Capito che siamo sulla neve Però Piano Ok Sì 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 Perfetto Perché non l'abbiamo fatto anche prima Gipino E' qualcosa di benzina Vai piano Oh che palle Dai Sali Guarda che non l'abbiamo No l'ho preso Che culo Ormai tutte monete da 500 Dai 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 Che ci siamo Stiamo andando abbastanza bene Piano che è qua sotto Ormai mi baso sulle metrature Dei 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 Così della benzina Così Scusate Eccolo Vai Presto Sono arrivato già a 200.000 Direi che ho fatto un'ottima strada Perfetto Perfetto Dai che sono a 1400 metri Dai Un bel saltino Così prendo un bel big money Dai che ce la sto facendo Perfetto Dai che sono quasi a 1500 Il mio record è stato 1600 Il mio record è stato 1600 Dei 500 metri è arrivato No Non è possibile Non è possibile Non è possibile Vabbè Io ci ho provato raga Superare il record Non ci sono riuscito Adesso ritenterò di nuovo Magari nei prossimi video Spero che vi piacciono Sti video di superamento Dei record E boh Io spero che il video Vi sia piaciuto Iscrivetevi al canale Lasciate mi piace E alla prossima Belli